Terza corsa, una prova per i puledri, anche se ormai nominalmente hanno 3 anni, con il numero 1 Diamond GVS, 2 Diamond Horse, 3 Danilo Spritz, 4 Discordia Ferm, 5 Dolce Petrel, 6 Duval Treb, con l'8 in seconda fila Dudley dei Greppi, 9 Divina Francis, 10 Dragon Dipa, 11 No Fear of Them. Allenamento che si è completato, l'autostart che entra in dirittura, si prepara a lanciare la corsa, si ritrae dal 6 Duval Treb, parte con calma anche Dolce Petral e si parte con veloci Discordia Ferm, Danilo Spritz e anche il 2 di Diamond Horse, con Discordia Ferm che prende la testa nei confronti di Danilo Spritz che è in seconda posizione. Poi Diamond Horse, ancora il favorito Diamond JVS che numero rimane in 11, quarta posizione mentre prova ad avanzare al largo Duval Treb. I primi 215 e 2 c'è la mossa esterna da parte di Antonio Di Nardo che sposta Diamond JVS allo scoperto, si porta al lato di Danilo Spritz e cerca di raggiungere Discordia Ferm che ha preso la testa, 31,7 per i primi 400 metri di corsa con una frazione molto calma in 16,5 e Discordia Ferm gestisce a piacimento i parziali, arriva adesso Diamond JVS all'esterno, ancora Danilo Spritz lungo la corda, Duval Treb che fa la seconda pariglia pur mantenendosi a un paio di lunghezze da Diamond JVS. Stenta un po' impegnarsi, cavallo all'esterno di Antonio Di Nardo che deve tenerlo sotto pressione. 1,3 per il mezzo miglio iniziale, Discordia in vantaggio, Diamond all'esterno che ora inizia a premere in maniera decisa, poi Danilo Spritz, quindi Diamond Horse, ancora Duval Treb, il chilometro passato in 1,17,9 da Discordia Ferm che continua all'avanguardia, Diamond che attacca, poi Danilo perde qualche battuta, Diamond Horse, ancora Duval Treb che passa così in quarta posizione, la dritta di là in 14,7, ora c'è l'attacco deciso da parte di Diamond JVS a Discordia Ferm, mette mezza davanti all'avversario, l'allievo di Antonio Di Nardo, si muove sulle sue tracce Danilo Spritz ad entrare in retta d'arrivo, Diamond sta debellando Discordia, al largo c'è Danilo, è passato Diamond JVS in evidenza nei confronti di Danilo Spritz e Discordia Ferm, nel finale Diamond JVS che viene a controllare e a vincere nei confronti di Danilo Spritz, al terzo posto Discordia Ferm. 29,5 la chiusa dopo un 29,6 di là, 1,16 ragguaglio cronometrico, 59,1 gli ultimi 800 per il successo esterno di Diamond JVS, un figlio di Oro Puro Bar, alla prima per Gennaro Casillo con Antonio Di Nardo in salchi, ancora un pochettino dispersivo nell'azione, magari poco concentrato a tratti, vince però in maniera davvero disarmante, facile il successo di Diamond JVS, debutta bene al secondo Danilo Spritz, al terzo Discordia Ferm.